Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo vlog. Oggi è una fantastica giornata fuori, vabbè non si vede. E quindi facciamo una bella passeggiata già in prima mattina e siccome ho due cani porterò un cane libero e un cane legato e poi magari farò il cambio dei cani perché tenerli tutti e due liberi tendono ad andare via insieme mentre tenendo uno legato e uno non restano uniti. Quindi adesso con Zoe mi preparo e andiamo a fare questa passeggiata anche con Grace ovviamente. Zoe, Ryuk, Grace, io. Vi ho trovato questa macchina però non funziona perché non ho la batteria sotto. Che fai Grace? Mamma Perché è così? Cosa? La devo girare? No, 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 no Non la sto toccando Grace Piano Che fai? Ma sei bravissima! Come hai fatto? Stai anche a scendere da sola? Sì Vediamo Attenta Piano Brava! Dove è andato Ryuk, Grace? Sì Che fa? No, dove vai? Dove vuoi andare di qua? Qui Perché è qui? Attenta Non penso che funzioni questo Vediamo Funziona Che bella questa pianta Però le spine, attenta, attenta, le spine Ti fai la bua Vuoi scendere? No, no Ecco, hai visto che hai toccato la pianta? No Attenta, attenta, attenta Dove vuoi andare di là, Grace? Qui Stai attenta Che bello questo fiorellino Cosa c'è dentro questo buco? Vai là dietro Anzi, no, c'è un altro buco lì Non andare, non andare No, due Un buco Buco Quanti buchi ci sono? Uno Due Tre Bravissima, tre Ma quante api che ci sono? Grace, che fai? Hai preso il secchiello? Sì Che vuoi fare? Vuoi giocare con la sabbia? Sì Vedrai come odori il prezzemolo, vai Prendi, prendi il prezzemolo un'altra volta Senti l'odore Non c'è così veloce che tu Sì, ma Grace, no, non tutti Quelli servono per cucinare No, no, faccio nulla Fai vedere a mamma come Uno, due Opla Ma che bello questo fiorellino Grace Vedi questo fiorellino? Vedi quando è bello Grace, ce la fai da sola No Vedi Ce la fai da sola, Grace Guarda, io l'ho visto a Mario E' una patata Ehi Grace, che fai lì? Ehi Piano piano, che poi ti fai male Piano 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 Aspetta, sto facendo uno spettacolo Aspetta, sto facendo uno spettacolo Sì Che stai facendo, Grace? Che stai facendo? Piano, Grace Piano Brava Brava E piano Brava Attenta, nonna, che dietro sta l'acqua e le api Grace, dove la porti? Qui Brume Che fai? Attenta, eh Nino, nino Vuoi guidare la macchina così? Che stai facendo, Grace? Nino, nino E' troppo piccola per fare questa cosa Oppure tu sei troppo grande E' un po' bruttina fare così Aspetta Ti Ti Vuoi una cosa? Qui, te la leggo qui Un filo Che è più bello, forse Ma questo è il filo Vediamo più bello così Vieni che è bello No, niente Adesso è fissata che deve tagliare l'erba Mi ricordo che lo facevo pure io da piccola Ma come, Grace? L'hai buttata così Ma non si fa È vero, è sparita Tu l'hai buttata lì, qualcuno l'ha rubata Ma non vuoi giocare con la macchinina? Ma vedi che è bello, Grace? Guarda Vedi che è bello? No Guardate quante api ci sono Che bevono Comunque i miei cani sono sempre alla ricerca di lucertole Zoe poverina con la corda dietro Adesso si è messa a tagliare solo i fiorellini Poveri fiorellini Ma no Che stai facendo qui? Zoe tu stai qui seduta Andiamo in campeggio tutti quanti Con questa roulotte Che c'è? Piccolino Andiamo via, usciamo da qui Oddio, c'è una cimica, che schifo Dai, usciamo, vieni C'è una cimica, andiamo Andiamo, andiamo Attenta, vieni Zoe, vieni Vieni, Zoe Zoe, dai, dai Vieni da sola Scendi tu, che scendiamo tutti Zoe, che vuoi rimanere dentro? Zoe, vieni Ecco, Ryuk, vai a prendere Zoe E non vuole più venire Sta troppo bene Grace, fai venire a Zoe Dici, Zoe, vieni Perché non vieni? Non toccare la cimica, Grace, che schifo Zoe Che c'è che non vieni? Dai, vieni Che stai facendo? Zoe che non vuole più uscire dalla roulotte Zoe, dai Perché non vuoi uscire? Che stai tanto bene qui Zoe Dai Andiamo Andiamo Ah, alzati Ti devo proprio tirare Zoe Zoe Vieni Zoe Vuoi stare qui? Ti lascio qui Ryuk Convinci tua sorella Dai Zoe, dobbiamo andare Dai Vabbè, ti lascio qui Ciao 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 Non so quanto tempo Non so quanto tempo sia passato Penso due settimane o anche di più Dall'ultima clip E stavo, vabbè, stavo girando un vlog E poi vabbè, non ho più girato fino a adesso Perché sto molto meglio Siccome questo vlog è già lungo Volevo giusto chiuderlo E poi nel prossimo vlog vi racconto perché sono sparita così Visto che stavo facendo tre video a settimana e poi puff, sparita nel nulla Quindi vi devo una spiegazione Quindi mi dispiace che se per questo vlog non vi ho salutato ma sono stata male Comunque scusate per questa faccia che ho Però vi dico che vorrei ripartire come prima perché sto molto meglio, stiamo molto meglio E vabbè, dal prossimo vlog vi spiego tutto e poi cerco di ripartire Non penso di riuscire di nuovo a fare tre video al giorno, ciao Tre video a settimana perché già mi era impossibile Adesso vorrei ripartire un piano, cioè Quindi cercherò di prendere i due video a settimana di prima E magari ogni tanto metterne uno Quindi tre ogni tanto, non sempre Spero che mi capiate comunque Dal prossimo vlog vi racconto tutto E spero che questo video vi sia piaciuto Non mi ricordo nemmeno cosa ho girato Penso tipo una giornata in campagna, non lo so Comunque seguitemi sui social Lasciate un like in commento Iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Ci vediamo in un altro video Ciao a tutti